We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Vabbè, l'addizione americana non è proprio la stessa, ma comunque è sempre una cura perché sta in clima natalizio. La canzone è Natale. Allora, io in mano, guardate cosa c'ho proprio per il clima natalizio: è un piccolo presepe dentro un tamburello napoletano che ho fatto io medesimo di persona stessa. Il clima natalizio a Napoli è sempre una cosa magica, anche nella famiglia Migliaccio. Ho saputo da una mia amichetta, che si chiama America, che anche loro fanno delle feste natalizie fantastiche, specialmente alla vigilia. Innanzitutto, c'è suo padre, Erika, che deve vedersi assolutamente un posto al sole anche la vigilia di Natale, e fai buona. Secondo di tutto, si mette poi a sora Erika, Mariangela e la mamma di Erika, che si ubriacano sempre, si ubriacano perché non reggono l'alcol. Per fortuna però c'è Annalisa, la sorella di Erika, che prepara uno spaghetto alle vongole al bacio, che viene definito wow. Lo spaghetto alle vongole wow, lo sapete? A casa di Erika, la famiglia Migliacci. Però, diciamo così, questo spaghetto poi non dura molto perché arriva Anselmo, il fratello Erika, e si mangia tutto cosa. In verità, Anselmo spazzola proprio tutto. Anselmo, sì, io non ho colpa. A me questa cosa mi è stata detta, che tu mangi tutto, che tu, diciamo così, assapori tutto, mangi veramente tutto. E non è una cosa, tipo qualcosa a coccolato. Questa vigilia di Natale a casa Migliaccio continua la grande, perché poi smettono. I cognati di Erika smettono a giocare a tombola e a tal proposito abbuscano sempre. Poi vorrei dire, ragazzi, vi volete imparare a giocare a tombola? Anche se è vero che, diciamo pure la verità, sfortunati al gioco? Esatto, fortunati in amore. Bravo. Comunque, io, arrivato a questo punto, veramente vi invidio. Mi piacerebbe tanto trascorrere la vigilia di Natale insieme a voi, in questa bella armonia. Vi auguro buone feste, buona vigilia, buon Natale, buona fine, buon principio ad Erika e a tutta la famiglia Migliaccio e a tutti i cognati e i nipoti. State proprio buoni.